Hanno visto una Cadillac. Una Cadillac rossa. La Cadillac rossa di Clarence, parcheggiata davanti alla sua roulotte, ieri. Signor Warner, l'ha visto suo figlio? Sì, l'ho visto. Ma io non so che storia le abbia raccontato, perciò, nel caso che le abbia nascosto qualcosa, le chiarirò le idee su quella puttana con cui va suo figlio. Il suo pappone collaborava con me. Oltre a fare il protettore, lavorava per me come corriere. Beh, pare che la puttanella abbia scoperto che stavamo per concludere un affare, perché lei e quel cowboy di suo figlio, di colpo, sono entrati nel locale e hanno sparato finché non li hanno visti tutti a terra morti. Ma di che sta parlando? Le sto dicendo che hanno fatto un massacro e hanno preso la mia droga. Poi hanno tagliato la corda. E la facevano franca se suo figlio, testa di cazzo com'è, non avesse lasciato la sua patente in mano al morto. Sa una cosa? Io non le credo. Questo non ha la minima importanza. L'unica cosa veramente importante è che io creda a lei. Dove sono andati? In luna di miele. Luna di miele. Divento nervoso quando devo ripetere una domanda. Dove sono andati? Ma non me lo hanno detto. Si calmi un momento e mi stia a sentire. Io non vedevo Clarence da 3 anni. Si è rifatto vivo ieri con una ragazza, dicendomi che si era sposato. Voleva un po' di liquidi per andare in luna di miele. Mi ha chiesto di prestargli $500. Naturalmente non gli ho detto di no, e così gli ho firmato un assegno. Poi abbiamo fatto colazione insieme. Questo è tutto quello che so di lui. Ci creda o no, non gli è venuto in mente di dirmi dove andava. E a me non è venuto in mente di chiederglielo. No! Don Vincenzo, non c'è niente. Questa non ci voleva. Warley, i siciliani sono dei gran bugiardi. I migliori, senz'altro. Io sono siciliano e mio padre era il campione mondiale dei bugiardi siciliani. Crescendo alla sua scuola ho imparato a conoscere tutti i trucchi. Sono 17 i trucchi che un uomo ha per mentire. Cioè deve inscenare 17 diverse pantomime. 17 l'uomo, la donna arriva a 20, ma se conosci il trucco ti basta guardarli in faccia e batti anche la macchina della verità. Ora lei sta facendo il gioco del dire e del non dire. Per non dirmi niente mi sta dicendo tutto. Me lo dica, prima che le faccia qualcosa che le lascerà il segno. Potrei avere una di quelle sigarette adesso? Certo. Ma ad accendere. No, lasciacelo. Lei è siciliano, eh? Sì, siciliano. Io leggo molto, soprattutto libri di storia. Li trovo affascinanti. È un fatto, forse lei non lo sa, che i siciliani discendono dai negri. Su serio? Sì, è dimostrato, davvero. Il sangue siciliano è mescolato al sangue negro. Avete sentito? Se non ci crede può andare a controllare. Molte centinaia di anni fa i Mori conquistarono la Sicilia. E i Mori erano negri.
Ah, sì? A quei tempi i siciliani erano come gli italiani del nord. Occhi azzurri e capelli biondi. Ma poi arrivarono i Mori. E le cose cambiarono. I Mori scoparono tanto con le donne siciliane, che i loro geni finirono col prevalere. Ecco perché da capelli biondi e occhi azzurri si passa a capelli neri e pelle scura. Beh, è stupefacente. Se si pensa che al giorno d'oggi, centinaia di anni dopo, i siciliani portano ancora il gene dei negri. No, davvero. Davvero. Sto citando i libri di storia. È documentato. È storia. È documentato. Com'è simpatico. Sì. Sì. Davvero. I suoi antenati erano negri. E la sua bisnonna ha scopato con un negro e ha partorito un negretto. Ora, questa è una bella storia. Mi dica, ho mentito? No. Perciò lei è un bastardo. Bravo, eh? Negro, negro, negro. E questa è storia. Che divertente, davvero. È fantastico, davvero. Sì. La pistola. È dall'84 che non uccidevo nessuno. Poi vengo a casa di questo commediante per scoprire dov'è quel stronzo di suo figlio. Devo subire gli insulti di questo figlio di puttana. Franco, che ci dissi? Dissi che i siciliani sono negri e Don Vincenzo un mazzone. Ah, è buon ufficio.